Ci vediamo lì, sì, nel teatro del paese. Ci vediamo lì perché è davanti a voi che vogliamo portare il nostro lavoro. Voi, le persone che conosciamo, quelle che abbiamo perso di vista, quelle che ci hanno visto crescere, quelle che ci hanno incontrato dopo e quelle che ci abitano accanto ma che dobbiamo ancora incontrare. Vogliamo incrociare i vostri sguardi, vogliamo che la nostra musica vi risuoni nelle orecchie, che le nostre parole vi tocchino, perché vuoto di favole è un regalo per voi. Dobbiamo restituire tutto quello che il paese ci ha dato. Non c'è solo come invisibile, presente il respiro, fermo, lo evito, ma il sole rimbalza e non ti perde. Non so come guardare te, il nastro riappolto è vuoto di sé, non so come guardare te. Se è solo come invisibile.